Caro pubblico, cosa posso dedicarti con un amore immenso a te, un amore così grande? 7 febbraio 1987, muore Claudio Villa, nato a Roma il 1 gennaio 1926, debutta nel 1944 con Il Cardellino, per tutti è il reuccio della canzone italiana, negli anni 50 è il protagonista assoluto sulle frequenze della radio italiana, vince ben quattro festival di Sanremo con Buongiorno Tristezza, Corde della mia chitarra, Addio Addio e nel 1967 con Non pensare a me. Fra i suoi successi musicali più famosi, Granada, Binario, Il Torrente, Buongiorno Tristezza, Messico e Nuvole.